Puoi dirmi quale altra complicata idiozia è in mente, furbacchione? Qualcosa di molto semplice. Basterà che tu faccia una starnuta e quel piccolo nodo lassù si scioglierà e tu precipiterai direttamente in un unico volo in quel morbido fango. Io non starnutirò invece. Neanche con questo bel pepe nero? Vi auguro un buon tuffo, Penelo Pepistop. Lo devo starnutire, lo devo! Non ce la faccio a trattenerlo, non ce la faccio!